Come fa un'espressione gergale romana a diventare patrimonio lessicale di tutto il paese? Con un film, per esempio, soprattutto se è un film di qualità, confezionato da gente che il mestiere non solo lo conosce, ma sa anche come non svilirlo a suon di panettoni. La pellicola in questione è Scialla, stai tranquillo, in romanesco, vincitrice della sezione Controcampo Italiano nell'ultima edizione del Festival del Cinema di Venezia e da novembre in tutte le sale, Abruzzo compreso. Qui però, dalle nostre parti, ha un valore aggiunto, visto che la colonna sonora vede protagonisti, oltre al rapper romano Amir, anche tre giovanissimi musicisti locali, Marco Pistella, Paolo Catoni e Francesco Rigon, ossia la Caesar Production. La musica accompagna il felice esordio dietro alla macchina da presa del pluripremiato Francesco Bruni, da sempre sceneggiatore di Paolo Virzi. Un bel cast, le vicissitudini sono quelle di Fabrizio Bentivoglio, Barbara Bobulova e l'esordiente e convincente Filippo Scicchitano. Amir e Caesar Production hanno presentato le musiche del film in vari spettacoli dal video in giro in Italia. Intanto il video, diretto da Gianluca Catania, è in rotazione sul web e in tv, mentre è già uscito il CD dell'intera colonna sonora. Scialla affronta in maniera non convenzionale il difficile rapporto padre-figlio, reso ancora più complesso dal fatto che il padre, Fabrizio Bentivoglio, e il figlio Filippo Scicchitano sono costretti ad una convivenza forzata di alcuni mesi, pur non conoscendosi affatto. Saranno proprio questi giorni a consentire loro di scoprirsi e di imparare molte cose l'uno dall'altro. Un tema impegnativo raccontato però con mano leggera, come dire sciallata. bella ma inshalla, voi che aspetta ma inshalla, se sei inshalla. E le viva ferro è maggiore, ma necchino.